Siamo benissimo vedi per la prima volta la prima volta che faccia il benissimo eh vero amore amore benissimo bambini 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 anche lei いきai bambini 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 o bambini bambini che posse bambini ho gli occhi sposti metti metti mi fai vedere come nuoti? non se c'è paura vuoi che ci vengo anche io in acqua? si ci vengo anche io in acqua si mi fai vedere si